Premio regionale Pietro Anastasi, quarta edizione. Prossimamente, ancora una volta, per ricordare la figura di Pietro Anastasi. La sfida è qui, il cuore batte forte, un solo tiro cambia la sorte. La sfida è qui, il cuore batte forte, un solo tiro cambia la sorte. Penalty, il gioco si decide qui. Penalty, emozioni fino all'ultimo sì. Penalty, ogni istante è magia. Penalty, la vittoria è energia. Penalty. La vittoria è energia. Telespettatori di TVM Palermo, ben trovati a tutti da Ettore Tortorici, anche questa settimana con voi per il consueto spazio dedicato a penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Vi ricordo che siamo in onda il mercoledì a partire dalle 15:30 e poi anche il giovedì alle ore 21. Questa è la puntata del giovedì ed oggi parleremo soprattutto di Coppa Italia, sia di eccellenza che di promozione, ma parleremo anche del recupero di Serie D che si è disputato ieri tra Città di Aciriale e Paternò Calcio. Pertanto iniziamo subito a parlare di Serie D, eccola qua la schermata del risultato finale, con l'Aciriale che batte il Paternò Calcio. A questo punto diamo anche uno sguardo alla nuova classifica dopo il recupero di ieri. Appassionati di calcio, buon pomeriggio a Cireale e Paternò per il recupero della nona giornata del campionato di Serie D Girone I. A Cireale minaccioso, palla in profondità, chiude il Paternò che libera soltanto per un momento. Ancora Cireale al tiro, la prima conclusione del match. Giuliano, l'apertura ancora per Di Stefano, posizione regolare, il traversone interessante, il colpo di testa con la palla che termina di poco al lato. Prima vera chance, palla gol per la Cireale a minuto 5 di questo primo tempo. Traversone, la girata in porta con la prima occasione da gol anche per la formazione ospite. Boulaia in area di rigore, il tiro in porta con la sfera che termina sopra la traversa, poteva costare caro, una palla persa. Giuliano, il traversone a tagliare e poi la palla che termina di poco al lato. Walter Cozza, palla interessante sotto misura, calcio d'angolo, palla buona in aria, il tiro e la palla respinta da Branduani con Falù che si è visto respingere il proprio tiro dall'estremo Branduani, uno dei più positivi in questa prima frazione di gara. Cerca di aggirare l'avversario sul fronte di destra, traversone, Falù anticipa tutti però non trova lo specchio della porta. Posizione buona per fare male agli avversari, siamo in superiorità, attenzione, pallone buono in aria, la palla in rete, il gol della Cireale, Giuliano, il capitano Alvaro Giuliano la sblocca. Posizione regolare dentro, tutto buono, Baloia in aria, il pareggio. Arriva il pari della formazione ospite col numero 9, Zaccaria Boloia. Ancora il capitano Granata, dentro il suggerimento per Semenzin, posizione regolare, Semenzin elude l'avversario, Falù da due passi non sbaglia la sentenza col colpo di testa e di Sam Falù ed è game over all'Aci Calatea, 2-1, la porta a casa la Cireale che batte il Paternò 2-1 con le reti tutte nella ripresa. In apertura
di ripresa all'8° Giuliano aveva portato in vantaggio la Cireale, poi è arrivato il pari al 16° di Boulaia, espulso qualche istante fa nel convulso finale. Al 20° la firma vincente, la firma dell'autore del gol vittoria per la Cireale è Sam Falù, che fa 2-1 per la Cireale sul Paternò in questo recupero della 9ª giornata del campionato di Serie D giovanili, con la Cireale che sale a quota 11. Adesso, dopo il turno di recupero del campionato di Serie D, parliamo invece di Coppa Italia Eccellenza. Eccola qua la schermata per quanto riguarda i risultati d'andata del turno dei quarti di finale. Il numero 40 dialoga con D'Ancora, che cerca addirittura la conclusione, ancora un palo del Marsala con Sassà D'Ancora. Il movimento in aria parte attraverso le Mancino, la palla rimane lì, D'Ancora la conclusione, palla che termina sul fondo. Si riparte qui al Nino Lombardangolta allo 0-0 del primo tempo e batte il calcio d'avvio il Marsala. Prova ad andare via Sferruzza di potenza, lo fa bene, guadagna il 3 di rigore, Costa si butta dentro D'Ancora, la conclusione di Costa, palla fuori. Si fa vedere Sferruzza e la palla è per lui, esce Longo, la palla rimane lì, la conclusione viene salvata sulla linea, poi la rovesciata di Sferruzza, la palla che viene allontanata definitivamente sulla conclusione di Costa. C'è stato un salvataggio sulla linea davvero provvidenziale. Attenzione Sferruzza, la posizione regolare, Sferruzza il sombrero, la conclusione! La conclusione da rete del Marsala, finalmente riusciamo a schiodare con Francesco Corso e nuovamente sull'asse Tarantino-Corso arriva il gol dell'1-0, che è un gol che libera tutta la gioia in panchina di mister Chinnici e dei calciatori, una sorta di liberazione. Non parte Miliziano, lo fa adesso, il lancio arriva, il servizio è perfetto, Miliziano guarda il movimento in aria, il cross, Sferruzza controlla il pallone, si gira, la conclusione, la rete di Giovanni Sferruzza, azione da manuale del calcio, un lancio perfetto di Gino Giardina, stop a seguire di Miliziano, cross per Sferruzza, era bravissimo attaccante qual è, si gira e incrocia con un perfetto diagonale, insaccando il 2-0 a 5 minuti dal termine del match. Il Marsala sigla il meritatissimo 2-0, la rete porta la firma di Giovanni Sferruzza. C'è la chiusura da parte di Miliziano e il raddoppio di Brasolin, poi arriva Gino Giardina, viene messo giù Gino Giardina, l'arbitro decreta il calcio di rigore in favore del Partinico, un'azione da rivedere sicuramente. Da parte Caronia, la conclusione, Scuffia la tocca con il piede ma non riesce ad evitare il gol. Si arrabbia Scuffia perché ha toccato la palla che è finita comunque nel sacco e come preannunciato arriva il triplice fischio dell'arbitro. Il risultato finale di 2-1 per il Marsala, che ha vinto meritatamente questa sfida ma che sicuramente avrebbe voluto chiudere senza il gol incassato dagli 11 metri. E il Marsala invece andrà ad affrontare nell'arco di un mese per la terza volta il Partinico, il prossimo 19 novembre lo farà a Terrasini. Lo abbiamo presentato come un curiosissimo incrocio di calendario, perché da qui al 19 di novembre Messana e Modica si affronteranno per ben 3 volte, 2 in Coppa. Oggi l'andata dei quarti di finale è quella probabilmente più importante, sabato proprio qui dal Sorbello Stadium di Bisconte per quella che sarà la 9ª giornata del campionato di eccellenza. Oggi però, come detto, è il momento di parlare di Coppa Italia, perché 2 delle formazioni più quotate del girone B si incrociano per giocarsi l'accesso tra le prime 4 della Sicilia. Tutto pronto al Sorbello Stadium, fischio iniziale. Si passa allora a destra con Deodato. Vediamo se parte il cross, il pallone è ancora lì da Ventra, eccolo, sì, giusto il passaggio sul secondo palo, non arrivano né Biondo né De Gaetano. Rizzo, Biondo, tanto spazio per Giovanni Biondo, la fa passare su Franchi, il triangolo fra i due si chiude, ancora Franchi, passa Franchi in area di rigore, col mancino Franchi, il pallone è deviato.
Ora bene Ventra nel duello, ancora Ventra contro Bonaccorso, Ventra passa di forza, Ventra in area di rigore, attenzione, è calcio di punizione, ma i dubbi restano. La salita di Giorgetti, De Gaetano lo guarda, poi con l'esterno dentro da Ventra, ancora De Gaetano, c'è il tocco e c'è una simulazione, pallone per De Leon col colpo di tacco, De Gaetano cerca di passare con l'esterno, Papito in mezzo, Franchi, De Leon con una magia, De Leon la tiene in campo, Franchi col destro, corpo all'indietro per Ezechiel Franchi, fischia 3 volte il direttore di gara, finisce così il match, finisce 0-0 tra Messana e Modica nell'andata dei quarti di finale di Coppa Italia Eccellenza. Sabato il secondo incrocio di questo mese per la gara di campionato della 9ª giornata e poi il 19 novembre la chiusura di questo trittico con ritorno dei quarti di finale. Non mi resta che salutarvi e augurarvi come sempre un buon proseguimento di pomeriggio e grazie per averci seguito. Vi ricordo che il turno di ritorno si disputerà mercoledì 19 novembre. Adesso voltiamo pagina, parliamo comunque sempre di Coppa Italia, ma riguardante la categoria promozione. La sfida è qui, il cuore batte forte, un solo tiro cambia la sorte. Penalty, il gioco si decide qui, penalty, emozioni fino all'ultimo sì, penalty, ogni istante magia, penalty, la vittoria è energia. E dopo aver visto il turno settimanale di Coppa Italia del campionato di promozione, continuiamo a parlare ancora di promozione e lo facciamo con i risultati e le classifiche dei 4 gironi. Le partite naturalmente sono quelle che si sono disputate domenica scorsa. Abbiamo dunque iniziato con il girone A, eccola qua la schermata dei risultati. Città di Casteldaccia batte Aspra 2-0, Alcamo 1928 batte Atletico Partinico 2-0, Camporeale Calcio Sport Palermo 0-0, Fulgatore batte Casteltermini 2-1, Aragona Calcio batte Terasini Mundi 3-2, Margheritese 2018 batte Città di Marineo Calcio 1-0, Valderice Calcio batte Mazzara 46 1-0 ed infine Gemini Calcio batte Salemi 1-0. Abbiamo 2 squadre al primo posto appaiate con 17 punti. Parliamo dell'Aragona Calcio e del Gemini Calcio. Con 16 Alcamo 1928 insieme alla Margheritese 2018. 13 punti per Città di Marineo Calcio e Sport Palermo. Con 12 Fulgatore, con 11 Valderice Calcio. 10 punti Mazzara 46, con 9 Salemi. 7 punti Atletico Partinico, con 5 Camporeale Calcio. 4 punti per Casteltermini ed Aspra, 3 punti Città di Casteldaccia, chiude all'ultimo posto con 1 punto il Terasini Mundi. Sappiamo che ogni partita è dura, ogni trasferta è sempre, diciamo, una montagna da scalare. Venire qui a Salemi non è facile, non è stato facile in un campo d'erba ovviamente a cui non siamo abituati, è stato bagnato prima della gara e prima del rientro dopo il fine primo tempo, però i ragazzi hanno dato il massimo. È vero che loro hanno colpito 2 pali, ma anche è vero che comunque ci siamo imposti sul piano del gioco, sul piano delle occasioni. Faccio complimenti al loro portiere che ha fatto veramente, non lo so, 5-6 parate veramente da applausi, quindi non posso che essere soddisfatto. Gli errori ovviamente ci sono stati, ci saranno sempre, diciamo, sono categorie in cui si sbaglia anche a livelli più alti, ci mancherebbe altro, però l'importante è mantenere la compattezza, mantenere sempre un'idea di gioco, mantenere la calma, autocontrollo
sono comunque vittorie che danno morale e che danno anche segnali a noi stessi e a tutto il campionato. Il campo a cui noi non siamo abituati un po' si è fatto anche sentire da un punto di vista, diciamo, fisico, però nulla di preoccupante, qualche crampo. Comunque dico, veniamo da una partita giocata mercoledì, un'altra domenica scorsa a Partinico, sono partite che richiedono un certo sforzo fisico, quindi nulla di grave. Ora siamo già pronti per giocare mercoledì, o meglio da domani dovremmo essere pronti per giocare mercoledì e di nuovo domenica. Gestiamo le forze, la rosa è ampia, tutti possono giocare e tutti sanno che avranno il loro spazio, poi sta a loro, diciamo, meritarlo. È un esordio per questo campionato diciamo, inaspettato oggi, perché io non ero in programma, però la terza partita nel giro di 8 giorni, qualche acciacco, qualche piccolo infortunio avuto mercoledì hanno portato a questo. Dico, il ragazzo si è fatto trovare pronto, è pronto, o meglio dico, non è ancora pronto, però da un punto di vista mentale, caratteriale c'è sempre. Queste sono le partite che ti fanno morale, ti fanno capire che comunque il gruppo è compatto, è coeso, ci giochiamo tutte le partite ad armi pari con tutte, non lasciamo nulla al caso, e queste sono, ripeto, partite che ti dimostrano che puoi fare un grande campionato perché siamo una bella squadra. Sono episodi, loro è vero hanno preso 2 pali, sono stati bravissimi, anzi faccio anche i complimenti alla squadra del Salemi, all'allenatore e a tutta la società, perché hanno messo su una bella squadra. È pur vero che il mio compagno di reparto ha fatto anche 2 o 3 begli interventi che potevano anche compromettere il risultato, quindi faccio anche i complimenti a Mirko, che è oltre ad essere un compagno di reparto è un mio grande amico. Il gruppo è il nostro punto di forza, perché tutto passa da là, passa dagli allenamenti, passa anche dalle volte che stiamo insieme extra campo, quindi per scherzare, per battuta, ho detto l'altra volta che vedo più i miei compagni che la mia famiglia, perché è vero, siamo sempre insieme, quindi il gruppo c'è, è forte e coeso. Abbiamo giocato alla pari contro la corazzata di questo campionato, abbiamo preparato bene insieme ai ragazzi in settimana, in pochi giorni, perché col turno infrasettimanale purtroppo non è stata potuta abbiamo potuto preparare bene, però i ragazzi hanno fatto una grande partita, abbiamo creato diverse occasioni e è chiaro che poi sull'1-0 abbiamo concesso qualche ripartenza a loro che hanno sprecato, ma ci sta, però penso che avremmo meritato ampiamente il pari. Settimana prepareremo quest'altra trasferta, incontreremo l'altra capolista, l'Aragona, insieme al San Giovanni Gemini, una squadra più forte, quindi cercheremo di fare un'altra gara importante e di recuperare punti che abbiamo perso oggi. Siamo una matricola e quindi abbiamo trovato questo campionato importante, duro, ogni partita è tosta qualsiasi sia l'avversario, quindi sarà un campionato durissimo fino alla fine. Signore e signori, benvenuti e bentrovati dallo stadio Don Pino Puglisi di Montelepre per Atletico Partinico contro ASD Alcamo. Gara valevole per il campionato di promozione. Si parte! Allora, subito palla lunga di Ricopono da quel lato, ma c'è il solito anticipo di Cusumano. Ancora da sinistra Spina, incontenibile da quel lato. Spina può entrare anche dentro l'area di rigore, la mette dietro a rimorchio. E poi Michel Marazzalo mette dentro un pallone interessantissimo che non viene attaccato però col tempo giusto. Altro errore di Anselmo, però lì va ancora e può correre Spina, che lo sta mettendo in grossissima difficoltà da quel lato. Spina, Vivona, Pulizzi, spazio centrale per il DS, allarga nuovamente da Spina, che può rimettere dentro questo pallone. Arriva Marchese e arriva l'1-0 dell'ST Alcamo, una grandissima azione costruita dall'Alcamo. Cannavò allarga da quell'altro lato per Landa, in qualche modo difende la difesa dell'Alcamo e poi qui ha recuperato bene con l'anticipo. Ancora Messina, prova a entrare dentro l'area, calcio di rigore. Grandissima giocata di Messina, che spostatosi centralmente qui è più lesto della difesa dell'Alcamo nel recuperare questo pallone. Cannavò contro Misseri, prova un po' a disturbarlo. Allora vediamo come sfrutterà, se la sfrutterà Bomber Cannavò questa occasione per pareggiare. Cannavò contro Misseri, va lui, Cannavò!
la Pisseri, ma Cannavo è chirurgico e la mette lì dove non puoi mai arrivare. Pulizzi, palla di ritorno splendida per Spina e poi Diouf, avanza lui, porta palla Miri, c'è sempre Maranzano accanto a lui che prova a metterla dentro, non è male questo pallone, ancora Cardella! Spina può correre, Spina può puntare ancora Miri, Spina, Diouf è arrivato Pulizzi, Diouf ancora 2 volte, nega il 3-1, Scrozzo può tentare il destro, fuori, fischietto in bocca però, l'Alcamo batte 2-1 fuori casa l'Atletico Partinico. Settima giornata del campionato di promozione girone A, in cui si affronteranno Mazzara e Valderice. Arriva il fischio dell'arbitro, parte Palazzo, il bel tentativo del capitano del Mazzara, palla di poco alto, L'Amraoui entra in area di rigore, pallone in mezzo per Keita che viene anticipato da un colpo di testa provvidenziale da parte di Omar Sfar, pronta risposta del Valderice. L'Amraoui prova a entrare in area il 10 neroverde, mette il pallone in mezzo con Di Pasquale, la conclusione a botta sicura, ancora Sfar. Prova ad anticipare l'Amraoui che però gli strappa il pallone, lancia in avanti con Sfar che serve praticamente un assist a Iraci. La conclusione col mancino di Iraci, Sibila di poco al lato, di ottissima occasione. Il Mazzara ha regalato una ripartenza pericolosa al Valderice con Scozzari. Pallone sulla destra per l'Amraoui che entra in area di rigore. L'Amraoui col mancino mette in mezzo. È il miracolo di Rustico. Ci sono almeno 5 maglie nero-verdi all'interno dell'area di rigore. È uno schema questo, attenzione, l'Amraoui in mezzo. La palla arriva a Keita che poi tira a botta sicura. Iraci col sinistro, si salva ancora il Mazzara con Rustico che poi si dà la carica. Civello per Perrone, arriva una gomitata probabilmente all'indirizzo di Perrone. Le proteste vibranti da parte del Mazzara, la gomitata è sembrata abbastanza evidente anche dalla nostra postazione. Qualche minuto di recupero concesso dal direttore di gara Di Pasquale nelle vicinanze per Iraci. Finisce a terra Iraci, riesce comunque a servire nuovamente Di Pasquale che prova direttamente la botta in porta da posizione defilata. Attento Rustico a mettere in corner. La sovrapposizione ancora una volta di Di Pasquale che entra in area di rigore. Il pallone per Keita. Keita la lascia lì per Scozzari. Poi Secum da fuori ancora una volta. Attento Rustico. Amodeo la lascia lì per la Francesca. Il servizio in avanti per Perrone che deve impegnarsi per arrivare sul pallone. In mezzo c'è anche Maniscalco. Perrone a tu per tu con Giacalone. La mette per la corrente Civello che poi sbaglia tutto al momento del tiro. Benimegna per l'Amraoui, la lascia lì per Russo che mette in mezzo. C'è Berri ad anticipare Keita, poi Berri ad apporsi sempre a Keita. Secum da fuori, il pallone Sibila di poco al lato sul fondo. Keita sulla sua strada Palazzo che lo ferma soltanto per un istante. Poi Keita mette in mezzo, c'è l'Amraoui tutto solo ed mette in rete Sami l'Amraoui per il vantaggio del Valderice. Non esulta l'ex capitano del Mazzara. Alza la testa il 19 giallo-blu. Palla per Amodeo che trova Perrone al limite dell'area di rigore. Ancora Perrone, il tiro e il gol del Mazzara. Ma c'è intanto la bandierina alta da parte del primo assistente dell'arbitro. Episodio anche questo da Moviola. Colpo di testa provato da Perrone. Amodeo a memoria per Maniscalco. Si alza però la bandierina del primo assistente del direttore di gara. Decisione alquanto dubbia in questo caso, con Amodeo che aveva trovato a memoria Maniscalco pronto a entrare in area di rigore. Dentro per Errante, il pallone arriva a Perrone che poi si gira, non c'è nulla secondo il direttore di gara. Continuano le proteste del pubblico del Nino Vaccara. Fischietto in bocca per il direttore di gara e triplice fischio dell'arbitro Merlino di Palermo che sancisce la fine del match. Il Valderice espugna il Nino Vaccara battendo per 1-0 il Mazzara. E dopo il girone A parliamo del girone B.
Domenica si è disputata la 7ª giornata, eccola qua la schermata dei risultati. Nuova Rinascita batte Pro Falcone 3-0, Gangi batte Sant'Angiolese 2-1, Città di Villafranca batte Città di Mistretta 2-0, pareggio tra Orlandina Calcio ed Aluntina, vince fuori casa il comprensorio del Tinderi 2-0 contro la Promende Calcio, vince anche fuori casa il Futura Brolo 4-3 contro il Città di Galati. Lascari Cefalù batte Monforte San Giorgio 3-1 ed infine Nicosia Torregrotta 73 1-1. È già in fuga il Città di Villafranca, solitario in vetta con 21 punti. Segue con 17 Lascari Cefalù, 16 punti Futura, con 14 Nicosia, 12 punti Orlandina Calcio e Promende Calcio, con 11 Aluntina, 8 punti Torregrotta, Nuova Rinascita e Pro Falcone, con 7 comprensorio del Tindari e Monforte San Giorgio, 6 punti per il Gangi insieme alla Città di Mistretta, 3 punti per la Sant'Angiolese, chiude all'ultimo posto il Città di Galati con 1 punto. Ma diciamo che tutto sommato, nonostante faccio un plauso ai ragazzi innanzitutto, ma come tutte le partite, come ben sai, danno indicazioni positive e negative. Prendiamo i 3 punti, ma dobbiamo migliorare alcune cose. Oggi è stata una gara molto sofferta, un merito va pure al Falcone che è una squadra inquadrata, molto bene, però contentissimo del risultato. Diciamo che la partita di Galati ci aveva dato delle indicazioni abbastanza positive, abbiamo raggiunto la prima vittoria della stagione, giocando anche un buon calcio. Infatti. Poi c'è stato l'infrasettimanale col Nicosia, squadra tosta, molto tosta, potevamo meritare il pareggio, però sono partite importanti dove queste squadre che sono state costruite per fare bene, sono attrezzate pure per fare già i playoff, e te la devi giocare. Potevamo raggiungere il pareggio meritatamente, però poi abbiamo perso, e il calcio è questo purtroppo. Io penso che il campionato, tranne le prime 3-4 squadre che già sono menzionate da sempre, che hanno una struttura proprio per vincere il campionato, le altre squadre hanno un livello equiparabile, quindi ogni partita fa storia a sé e viene giocata con tutte le sfaccettature che ci sono. Noi siamo contenti, potevamo avere qualche punto in più se saremmo stati un pochino attenti in vari frangenti delle partite giocate. Purtroppo questa è una squadra giovane, sta pagando delle conseguenze sicuramente di inesperienza. Ma guarda, la cosa importante è che abbiamo affrontato subito la partita per avere i 3 punti. Quindi abbiamo affrontato a viso aperto la squadra contro cui giocavamo, dico il Falcone, messi bene in campo, bei giocatori, Genovese, Ciliberto, quindi comunque complimenti a loro, però oggi per noi era troppo importante e abbiamo messo forse molto di più di quello che magari solitamente riusciamo a fare, quindi ben venga, perché le partite si devono affrontare in queste maniere, si deve dare il 110% se si vuole portare a casa il risultato. E parliamo adesso del girone C. In questo girone siamo ancora alla 6ª giornata, subito i risultati di domenica. Atletico Messina batte Riviera Nord 1-0, Città di Misterbianco batte Bronte Calcio 24 1-0, vince fuori casa il Val di Nisi Calcio 2-1 contro il Sant'Alessio, Atletico Catania batte Santa Domenica Vittoria 5-1, Belpasso FC batte Aci Bonaccorsi Calcio 1-0. Vince il Santa Venerina 4-3 contro il Città di Mascali ed infine pareggio tra Ionic FC e Città di Aci Sant'Antonio. Vincendo con qualche sofferenza 4-3 contro il Città di Mascali, il Calcio Santa Venerina conferma la leadership in questo girone C del campionato di promozione. La troviamo infatti al primo posto con 18 punti, con 13 Val di Nisi Calcio e Belpasso 2014, 10 punti Atletico Catania, 9 punti per Città di Aci Sant'Antonio, Bronte Calcio 24 e Ionic FC. 8 punti Città di Mascali con 7, Atletico Messina e Città di Misterbianco. 6 punti Aci Bonaccorsi Calcio e Sant'Alessio, con 1 punto Riviera Nord, 0 punti Santa Domenica Vittoria.
La vittoria e il riscatto consolida il secondo posto del Belpasso in promozione Girone C. Al primo KO in stagione di Nizza, casa Valdinisi, i biancazzurri rispondono con un altro 1-0 e stavolta andando in scena al Mazzola di Mister Bianco per indisponibilità del Marino. Gara a porte chiuse, fenomeno che da queste parti non fa più notizia. Un'ora di strategia per superare un avversario piuttosto organizzato come la Cibona Corsi, ricompattatosi grazie al prezioso successo sulla Ionica. Alla fine il Belpasso ci è riuscito con uno dei suoi under, cogliendo così la quarta vittoria in campionato, a cui si affiancano le 2 di Coppa. Competizione prossima al ritorno quando, dopodomani, mercoledì 5, sarà ospite dei biancazzurri il Bronte, campo da designare se il San Gaetano non dovesse rispondere presente all'appello. Belpasso senza Inserra, Barberi più Falsaperna, Di Perna e Alberio con Milizia a mezzo servizio. 2 del 2008 partono titolari. Cristiano Sapere a sorpresa e terzino destro, Simone Pellegrino al centro dell'attacco affiancato da Gabriele Marino che subito dà sprint alla zona sinistra con 2 occasioni, entrambe studiate da Luca e nella prima supportata da un lancio preciso di Tomarchio. Viola sventa il possibile vantaggio di casa e lo fa anche su questo velenosissimo tiro cross di Sapere a metà tempo. Al terzo acuto della domenica è la fortuna a negare la gioia del gol al Belpasso. Santonocito per Luca che in acrobazia mette in movimento Castelli, la sponda per il destro volante di Marino va a stamparsi sul palo. Reti bianche all'intervallo, ripresa, altro under in campo e attenzione all'ingresso di Randazzo per Castelli, l'attacco si tinge interamente di linea verde. La Cibona Corsi arretra, Calì con una serie di finte attende l'inserimento di Sapere, cross, testa del subentrato da qualche minuto e palla in out. Questa la prima chance della ripresa. La seconda è un altro palo che fa rima sempre con Marino. Stavolta il tiro e da distanza ravvicinata Viola si salva anche con molta fortuna mantenendo a galla i gialloverdi. Al quarto d'ora aria di gol che Randazzo è costretto a rimandare per imprecisione. L'assist stavolta è di Pellegrino che crea tanto scompiglio in area ospite. Al 21esimo la svolta Calì e Tomarchio più Luca giganteggiano a centrocampo. La Cibona Corsi non riesce a ripartire perdendo una preziosissima palla sul pressing di Marino. Il corridoio strettissimo che viene disegnato porta in direzione di Angelo Randazzo. Dribbling al limite, tiro all'angolo, il Belpasso la sblocca e la vince con il suo bomberino del 2007. Non fa rimpiangere Inserra, comunque prossimo al rientro, ma per Manca e i biancazzurri è una vera e propria risorsa, non solo per il suo ingresso dalla panchina. Per l'autore del gol è il secondo in stagione. Inizia la discesa verso l'ultimo quarto di gara, come prevedibile. La Cibona Corsi profonde il massimo delle energie per non perderla. Viaggio, sin qui impeccabile nel rendere inoperoso la rosa, rischia tanto e già ammonito per questo fallo su Sferrazzo. Viene graziato dall'arbitro Varchi di Palermo. Verrà sostituito da lì a breve, insieme a Marino, con Milizia più Strano, 2 centrali di difesa nella piena fase trilling di un assalto giallo-verde che frutta una traversa di Cerasuolo e di testa su cross di Abramo e una punizione appena sopra la traversa di La Spina. A pochi minuti dalla fine è Abramo, su iniziativa di Calarco, ad avvicinare i gialloverdi alla parità, palla che sfila di qualche centimetro sul fondo. L'unica parata di La Rosa è su questa rovesciata da Tergo di La Spina, mentre il Belpasso, dopo una parentesi di stanca, riprende quote dopo l'ultimo cambio. Fuori Pellegrino ed entra il biancazzurro La Spina. Proprio con quest'ultimo è costretto a mordersi le mani. Ennesima discesa a destra di Sapere, tiro di prima intenzione dell'ultimo arrivato. Viola fa il miracolo ed evita il bis. Non è finita. Torre di Luca. Ancora La Spina, stavolta decentrato. Traiettoria orizzontale, raddoppio mancato anche qui. Il Belpasso si accontenta dell'1-0, sale a 13 punti in un torneo che se per il primo posto fa capire che ci sarà poca storia da qui alla fine, per il resto fa registrare equilibrio e qualche incertezza nel gruppo spareggi quando il campionato è giunto a metà esatta del girone d'andata. E il Belpasso domenica giocherà proprio sul campo di una di queste del gruppone, ovvero in trasferta da Sant'Antonio. Non sappiamo precisamente se sarà il Comunale, in erba naturale, il campo designato. Il Santa Venerina a punteggio pieno sfida il Città di Mascali nella sesta giornata di campionato. Idee ben chiare per il Mascali fin dal primo minuto, ovvero attaccare alla profondità. Qui Villani cerca proprio in profondità Tornitore, svirgola Calì. Lopez protegge la sfera, attaccato da Tornitore che gli porta via palla senza fallo. Tornitore entra in aria, Tornitore col destro, palo interno, brivido in avvio. Rispondono subito i padroni di casa, Lopez riceve da Daniele Scapellato e la lascia poi a Fabrizio Scapellato. Dentro per Crisiglione che riesce a girarsi, Crisiglione al limite dell'area, prova il sinistro, alto sopra la traversa.
24esimo, Daniele Scapellato per Sinatra, riesce a girarsi e allargare verso Pisasale. Pisasale ha spazio per spingere, alza la testa, in profondità per De Leonardis, esce Vecchio, contrasto De Leonardis, Vecchio e calcio di rigore per il Santa Venerina. Fallo dell'estremo difensore ai danni del numero 9. Dal dischetto va Sinatra che spiazza il portiere e porta in vantaggio il Santa Venerina. Ancora Salvo Sinatra a segno su un piazzato. Settimana scorsa col Santa Domenica vittoria su punizione, oggi dal dischetto. Gli ospiti non ci stanno e guadagnano un interessante calcio di punizione. Lo batte Marraffino direttamente in porta, di poco alto. Rimessa di Santitto verso Zappalà. Di nuovo per Santitto, il cross un po' masticato, la palla passa. Zappalà la conclusione, respinge Maniscalco, poi Tornitore, di nuovo Zappalà che infila, Maniscalco che non può nulla, il pareggio del Mascali. Scadere del primo tempo, piazzato di Finocchiaro, corto lungolinea verso Santitto, il cross per la testa di Tornitore che colpisce il palo, secondo legno della sua partita. È un Santa Venerina molto più aggressivo quello che inizia la ripresa. Corner di Sinatra, al centro per Crisiglione che tocca, respinge Vecchio, ancora corner. Dalla bandierina di nuovo Sinatra, esce Vecchio che ci mette i pugni, il pallone torna tra i piedi di Sinatra che va all'1 contro 1, lascia sul posto l'avversario, il traversone per Crisiglione, fuori bersaglio. Primo cambio per mister Calvaruso, fuori Pisasale, dentro Biondi. Sinatra punta Santitto, si accentra, braccato da due giocatori. Fichera prova a far distendere Santitto in contropiede, irrompe Zanella che capisce tutto. Zanella attacca a sinistra, il cross sul secondo palo, tocca Ruggeri, poi Crisiglione, Crisiglione il sinistro, Salvo Crisiglione, ancora lui contro il Mascali, dopo il gol in Coppa Italia, anche a segno in campionato. Momento migliore della partita dei padroni di casa, Daniele Scapellato, scarico su Fabrizio Scapellato, vede il movimento di Sinatra sulla tre quarti e lo serve, Sinatra all'1 contro 1 con Patanè, Sinatra in diagonale, controlla Vecchio e la palla si perde al lato. Leonardis lavora il pallone spalla alla porta, poi scarica su Fabrizio Scapellato, di prima per l'inserimento di Zanella. Zanella, basso al centro per Sinatra, Sinatra il controllo, fermato da Patanè. Poi la palla schizza sulla tre quarti, la controlla Biondi. Biondi dalla distanza, si oppone Vecchio. Proprio Biondi è costretto ad uscire. Al suo posto entra Daniele Vittorio. Minuto 76, Fabrizio Scapellato per Sinatra. Sinatra salta un avversario, poi scarico al limite per Vittorio. Vittorio fermato da Pennisi, poi allontana la difesa. Daniele Scapellato raccoglie e calcia, i pugni di Vecchio. La palla torna ancora a Daniele Scapellato che alza un campanile. Prova a saltare Crisiglione che perde il duello aereo, riparte il contropiede del Mascali, lo conduce Marraffino. Marraffino a testa alta per Pennisi. Pennisi punta Zanella, ancora Pennisi, cerca il movimento dei compagni, decide di andare in 1 contro 1, poi la dà a Marraffino, Marraffino allarga per Tornitore, Tornitore prova a calciare, respinge Calì, la palla finisce a Marraffino che non può sbagliare, un rigore in movimento, il contropiede del Mascali, il 2-2 firmato da Marraffino. I rosso giallo-blu non ci stanno, attaccano subito a testa bassa, Crisiglione si accentra, fa passare per Sinatra. Sinatra, morbido per De Leonardis, posizione giudicata regolare, De Leonardis di nuovo per Sinatra che firma la doppietta personale, 7° gol in campionato per Salvo Sinatra, un altro vantaggio per il Santa Venerina, 3-2, ma grandi proteste del Mascali per la posizione di De Leonardis al momento dell'assist di Sinatra. I padroni di casa ora vogliono chiudere i conti, Daniele Scapellato, pressato, poi alza la testa e va al lancio lungo per Lopez. Lopez può spingere sulla fascia. Il cross sul secondo palo per Fabrizio Scapellato, il controllo è il destro, respinge Vecchio. Terza sostituzione per mister Calvaruso, fuori Crisiglione, dentro Paradiso. Minuti di recupero, Sinatra in mezzo a 2, poi un flipper, prova a mettere ordine Vittorio che intercetta solo per un secondo. Alla fine Lopez riallarga proprio per Vittorio. Vittorio, il traversone per De Leonardis di testa. Francesco De Leonardis chiude i conti, 4-2 Santa Venerina, anche lui a segno in Coppa Italia col Mascali, a segno anche in campionato. Rimessa lunga di Gulli nella zona di De Leonardis, poi Patanè, sponda di Dama, si inserisce Tornitore, il controllo, la finta, Tornitore con la punta, batte Maniscalco, dopo 2 palli colpiti arriva anche la gioia del gol per Tornitore. Ci crede fino alla fine il Mascali. Una partita dalle 1000 emozioni, ma alla fine il Santa Venerina a spuntarla contro un Mascali Maidome che ha lottato fino all'ultimo secondo. Una vittoria molto significativa per la squadra di Calvaruso che conquista i 3 punti nonostante le pesanti assenze in tutti i reparti, come quelli di Carbonaro, Basile e Spampinato. Non c'è tempo di godersi il successo però, perché mercoledì si torna subito in campo.
Allo stadio Vincenzo Grasso infatti andrà in scena il match d'andata dei 16esimi di Coppa Italia contro un avversario molto quotato, la Ionica. E chiudiamo adesso il tabellino del campionato di promozione parlando del girone D. Anche qui, sesta giornata, subito i risultati. Pro Ragusa batte Calat 4-0, Akragas batte Atletico Megara 1-0, vince fuori casa anche la Gimnica Scordia 2-1 contro il Città di Canicattini, Gela Frigintini 0-0, Santa Croce Soccer batte Notocalcio 3-2, Priolo FC batte Serra di Falco 2-0 ed infine Sommatinese Calcio batte Scicli 3-1. Continua il testa a testa nel girone D del campionato di promozione, ancora in vetta due squadre, il Priolo FC e l'Akragas. Entrambe appaiate a 18 punti al primo posto, con 13 Santa Croce Soccer, 10 punti Pro Ragusa, Atletico Megara, Città di Canicattini e Gimnica Scordia, 8 punti Sommatinese Calcio con 5 Notocalcio, 4 punti per Serra di Falco, Scicli e Frigintini, con 3 il Calat, con 2 il Gela. È una trasferta insidiosa al Megarello di Augusta per l'Akragas di Mister Sebbi Catania, ancora a punteggio pieno dopo 5 giornate e in vetta nel girone D del campionato di promozione insieme al Priolo. I biancazzurri arrivano a questo appuntamento forti del successo interno all'Essenedo contro la Vigorgela, che ha confermato l'ottimo stato di forma della squadra grigentina. L'avversario di giornata sarà l'Atletico Megara 1908, galvanizzato dal blitz esterno sul campo del Serra di Falco, un risultato che ha proiettato i megaresi a quota 10 punti in classifica sul terzo gradino del podio al pari di Canicattini e Santa Croce. Lettura delle formazioni: padroni di casa con Dasero, Cardile, Carpinteri, D'Arrigo, Giannetto, Busso, Figuera, Pollara, Serruto, Costantino e Mongelli. Risponde l'Akragas: Manna, Camilleri, Nodo, Cipolla, Fragapane, King, Marchica, Tripoli, Giama, Te Lopez e Gammino. Il primo squillo degli ospiti dopo 4 minuti, l'esterno di Gammino per Marchica che circumnaviga tutta l'area di rigore. La conclusione però finisce sul fondo. Al quinto la punizione di Giama invece sfiora l'incrocio dei pali. Al sesto Tripoli mette ancora a sinistra per Marchica. Buon inizio gara del numero 8 che mette dentro. Te Lopez troverebbe anche la via della rete, tutto fermato del presunto fuorigioco. Al 19esimo anche i padroni di casa, palla in mezzo allontanata sui piedi di Figuera che si coordina ma non trova lo specchio della porta. 22esimo punizione di Giama per Te Lopez, c'è un intervento in area di rigore e qualche protesta degli ospiti alla fine e fallo in attacco. Al 31esimo Marchica lotta ancora a sinistra e lo fa bene, riesce a scaricare per Giama, sguardo in mezzo il pallone interessante per King, la girata aerea tra le braccia di Dasero. Questa è l'ultima occasione al Megarello, 0-0 tra Atletico Megara e Akragas. Fino a questo momento inizia la ripresa. Al 49esimo la punizione di Giama chiama Dasero all'intervento. Al 68esimo lancio improvviso per Mongelli che davanti al portiere si divora la chance per l'1-0 e allora al 75esimo gol sbagliato, gol subito. La legge del calcio è spietata con Tripoli che la scarica dal limite dell'area e fa 0-1. Ecco alla rete per l'Akragas, pesante, quella che può valere il sesto successo consecutivo in questo inizio campionato. 81esimo dopo il break King anche alla conclusione Dasero si accartoccia. 86esimo il neo entrato Scribani per un altro neo entrato Nobile che non riesce incredibilmente a deviare davanti alla porta sguarnita. Finisce così al Megarello 0-1 per l'Akragas che grazie alla rete di Tripoli al 75esimo conquista ancora 3 punti e sono 18. E come al solito a chiudere la prima categoria. Non parliamo del turno domenicale in quanto c'è stato il riposo perché si sono giocati i 16esimi di finale di Coppa Sicilia. Guardiamo i risultati. La sfida è qui, il cuore batte forte, un solo tiro cambia la sorte. Penalty, il gioco si decide qui, penalty, emozioni fino all'ultimo sì, penalty, ogni istante magia, penalty, la vittoria è energia.
E con i 16esimi di finale di Coppa Sicilia del campionato di prima categoria chiudiamo qui la nostra puntata odierna, quella del giovedì di penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Per quel che ci riguarda ci rivedremo mercoledì a partire dalle 15:30 ed in quel caso si parlerà di Serie D ma anche di eccellenza. Grazie per essere stati con noi, ci vediamo la prossima settimana. Ricordate questa figura? Lui è Pietro Anastasi, una colonna della Nazionale, una colonna della Juventus, uno dei giocatori italiani più famosi di tutti i tempi, un goleador nato. Da 4 anni Play Village organizza un premio regionale, subito dopo la sua scomparsa avvenuta nel 2020. Vi aspettiamo anche per questa 4ª edizione, prossimamente.